il lavoro, i lavoratori, il welfare, le infrastrutture, l'esportazione e tutto quello che va per affrontare la crisi ed affrontare la modernità. È una richiesta di coordinamento a 360 gradi, quella avanzata dalle realtà che fanno capo al progetto Arsenale 2022, che richiamandosi a quello che fu il cuore dell'industria navale veneziana, riunisce 10 associazioni del mondo dell'impresa, delle professioni e del lavoro. Una richiesta di collaborazione avanzata a Roma nel corso di un dibattito al quale hanno partecipato una ventina di parlamentari della nostra regione. L'obiettivo è raggiungere quel coordinamento necessario e a fare sistema affinché l'economia del Veneto sia più forte e preparata alle sfide del presente e del futuro e perché la regione conti di più sia a livello nazionale che europeo. C'è bisogno di programmazione, di indirizzi e di sostegno e questo è il momento di riprendere, anche perché la crisi economica sta terminando con lentezza, ma sta terminando, cogliamo questa opportunità. Se nell'ambito di questa presa di coscienza collettiva, per citare la definizione usata durante l'incontro romano dal sottosegretario Baretta, sono previsti anche incontri con il mondo della finanza e dell'istruzione, rimane comunque basilare quel rapporto di collaborazione fattiva col governo. Dal Mose alla Pedemontana il governo ha messo risorse ed è disponibile a un confronto con la regione. In secondo luogo il governo è disponibile ad una trattativa sui margini di autonomia della regione, meglio una trattativa che un referendum che ci porterebbe invece lontano dall'obiettivo di contare di più.